incendio nella notte nel capannone di un impianto di compostaggio rifiuti ad Aviano, vigili del fuoco ancora al lavoro, timori per la nube sprigionatasi dal rogo. Nel 2003 uccisa a Montecchio Maggiore una cittadina cinese ventenne incinta e ferì gravemente il suo compagno per rubare loro 20.000 euro, connazionale rintracciato dopo 16 anni in Russia. Sono morti a pochi giorni l'uno dall'altro, uno per malattia, l'altro perché non era in grado di provvedere a se stesso da solo. Dramma della solitudine nel centro di Padova per due anziani fratelli. Tragedia a San Giacomo di Veglia, frazione di Vittorio Veneto, un pensionato travolto e ucciso da una vettura, era appena uscito da una pizzeria. Giornata storica per Padova con il via alla demolizione delle palazzine del complesso Serenissimo di via Anelli, per anni simbolo del degrado e dell'insicurezza in città. Un gatto dato alle fiamme per usarlo come torcia, l'orribile fine dell'animale scatena lo sdegno a Montebelluna. Polizia delle scuole nella Marca, 143 lavoratori a rischio dovrebbero passare alle dipendenze del Ministero ma mancano i decreti, martedì lo sciopero. Adriano Panatta svela il progetto di riqualificazione dell'area ex tennis club Zambona a Treviso dopo aver acquistato la zona all'asta, ambizioso il sogno della leggenda del tennis italiano. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e bentrovati. La prima edizione del nostro telegiornale, la cronaca in primo piano con le immagini del pauroso incendio divampato questa notte ad Aviano nel capannone di stoccaggio dell'impianto di compostaggio della ditta Snua. Una densa nube di fumo nero e acre si è elevata sopra l'abitato, destando allarme e preoccupazione tra i residenti. Sul posto, come vediamo nelle immagini, sono intervenuti i vigili del fuoco di Pordenone e Maniago con diverse squadre, anche il nucleo NBCR, i carabinieri e i tecnici dell'ARPA per verificare l'eventuale inquinamento dell'area. La nuvola di fumo spinta dal vento si è spostata in direzione della base aerea militare di Aviano e al paese di Roveredo in Piano. E proprio a Roveredo, a scopo precauzionale, il sindaco ha ordinato la chiusura delle scuole e invitato i cittadini a tenere porte e finestre chiuse. Il rogo, ora domato dai vigili del fuoco, ha interessato 3.000 quintali di materiale non riciclabile. Sono in corso gli interventi per la messa in sicurezza dell'area interessata dalle fiamme e anche le indagini per accertare le cause dell'incendio e le eventuali ripercussioni ambientali. Come vedete, immagini davvero impressionanti del lavoro dei vigili del fuoco, appunto impegnati tutta la notte per spegnere il rogo. E dunque adesso il timore per quanto potrebbe emergere dalle analisi di ARPA. Come detto, il vento ha portato la nube nella zona della base aerea militare di Aviano, dove i militari, è stato detto, non usciti appunto dalla base, e al paese di Roveredo in Piano, dove sono state chiuse le scuole. Ovviamente il timore anche per le zone vicine confinanti con il Veneto, soprattutto con la Marca trevigiana. Adesso la cronaca ci porta a Vicenza, o meglio a Montecchio Maggiore, o meglio ancora in Russia, perché è in Russia che è stato rintracciato dopo 16 anni, pensate, un cittadino cinese sul quale pendeva un mandato di arresto per omicidio. La vicenda all'epoca aveva suscitato molto scalpore per la violenza con cui l'omicida aveva infierito sulle vittime. Era il 20 aprile del 2003, 16 anni fa, quando a Montecchio Maggiore fu uccisa una donna cinese incinta e ferito gravemente il marito. Venne ritenuto responsabile un connazionale ospite della coppia, che aveva messo gli occhi sui 20.000 euro che tenevano in casa. L'omicida era poi immediatamente fuggito. Condannato all'ergastolo 3 anni dopo e ricercato in tutto il mondo dalle autorità italiane, è stato fermato in Russia, a Mosca, dalla polizia locale, dopo che nel corso degli anni le sue tracce avevano portato gli investigatori a Milano, Novara, Parigi, Pechino, in Grecia e finalmente in Russia, dove è stato bloccato dopo 16 anni di latitanza. L'uomo è già arrivato nelle scorse ore all'aeroporto di Roma Fiumicino e trasferito nel carcere di Civitavecchia per iniziare a scontare la pena dell'ergastolo. Allora la tragedia, il dramma della solitudine ieri pomeriggio, nel tardo pomeriggio in serata a Padova, i due fratelli anziani trovati morti in un appartamento del centro. Uno era steso nel suo letto, l'altro gli era accanto. Sono stati trovati così, a pochi metri di distanza l'uno dall'altro, stretti quasi in un ultimo abbraccio, loro che da sempre si sostenevano. Giorgio Granello aveva 71 anni, potrebbe essere stato il primo a perdere la vita, colpito da una grave malattia. Gianfranco Diani ne aveva 77.
Anche lui era malato, affetto da una patologia degenerativa. Aveva bisogno del sostegno di Giorgio per andare avanti. Originari dell'Alto Adige ma da anni in città, Giorgio e Gianfranco Granello, insegnante anche al liceo Tito Livio, vivevano da molto tempo in questo appartamento del centro di Padova in Riviera Paleocapa, a 2 passi dalla Specola. A dare l'allarme erano stati alcuni parenti di Bolzano che da qualche tempo non riuscivano a mettersi in contatto con loro. Alle 17 di venerdì in casa si sono presentati gli agenti della polizia locale con i vigili del fuoco. Uno strottone alla porta e davanti ai loro occhi ecco i contorni di quel che poteva essere accaduto. Sul posto la polizia scientifica che ha compiuto i rilievi del caso, il magistrato di turno, nessun segno di violenza. A chiarire l'esatta dinamica di quanto accaduto sarà probabilmente l'autopsia sui corpi di Giorgio e Gianfranco Granello. Una vita trascorsa insieme, nell'educato riservo di chi cerca di sostenersi l'un l'altro, lasciata in silenziosa solitudine. Un'altra tragedia, ma questa volta è una tragedia della strada, l'ennesima nella Marca trevigiana. Lui è morto, là così, là dove che la striscia bianca là. Travolto mentre attraversava la strada dopo essere uscito da una pizzeria dove aveva cenato con un amico. Dramma ieri sera poco dopo le 21 a San Giacomo di Veglia, lungo la statale Alemagna, all'altezza dell'incrocio con via Caldelivera. A perdere la vita Mauro Bena, pensionato di 66 anni, residente a Vittorio Veneto. Ad investirlo una Fiat Punto condotta da un 21enne, anch'egli di Vittorio, risultato negativo all'alcol test. L'incrocio dove si è verificato l'incidente è regolato da semaforo sia per i veicoli che per i pedoni. Secondo i primi accertamenti dei carabinieri, l'auto in accelerata sarebbe passata nel momento in cui dall'arancione stava per scattare il rosso. Lo stesso parrebbe aver fatto il pensionato, iniziando ad attraversare un attimo prima che scattasse il verde. L'impatto è stato violento e non ha lasciato scampo al 66enne. I sanitari del SUEM non hanno potuto far altro che constatarne il decesso. Un altro grave incidente questa mattina all'alba lungo la Piovese, siamo nel Padovano. Grave incidente alle 4:30 di sabato mattina a Corezzola di Piove di Sacco, lungo la statale Piovese. Un giovane a bordo di un SUV Nissan ha perso il controllo del mezzo ed è finito contro un platano. Il conducente è stato estratto dalla vettura dai vigili del fuoco che hanno dovuto tagliare le lamiere del mezzo. I soccorsi del SUEM hanno subito stabilizzato l'uomo per poi trasportarlo all'ospedale di Padova dove è ricoverato in gravi condizioni. Restiamo a Padova ma lasciamo la cronaca, è la giornata tanto attesa per i cittadini soprattutto della zona dell'Arcella, quello del via alle Ruspe sulle palazzine di via Anelli. Allora stamattina le Ruspe sono entrate in azione. È una giornata storica sicuramente per Padova, una giornata storica per questo quartiere. Io da quando mi occupo di amministrazione, 1999, ero giovane consigliere di quartiere, mi ricordo le prime assemblee con i residenti della Stanga, infuriati, esasperati per la situazione di via Anelli. Sono stati anni lunghi, anni difficili. Finalmente sì, finalmente era ora. Tante promesse ma che stavolta sono state mantenute, perché già a settembre hanno circondato, con le reti eccetera, e stamattina sono partiti finalmente e adesso andranno avanti. Da pelle d'oca vedere sparire un quartiere grande così, una cosa del genere. Non mi era mai capitato vedere cose così grandi. Sentivo per televisione via Anelli, cioè da quartiere pareva della Stanga, fosse tutto, cioè praticamente era tutta la malavita qui sul posto. Parlava di via Anelli abiti, ma via Anelli, cioè ti vergognavi quasi di essere sul posto. È stata una cosa un po' dura. Adesso ci siamo, quando sarà tutto rasato, perché voglio vedere spianato, perché qua in Italia finché non
se è proprio tutto non vorrei che ci fosse qualche imprevisto. Entro fine anno queste palazzine non esisteranno più e potremo pensare al futuro. Qui arriverà la questura di Padova portando un servizio centrale per la città, ma portando soprattutto anche un indotto economico intorno. Queste dunque le prime immagini di un giorno attesissimo da tanti anni a Padova. Adesso invece a Venezia per parlare di una rapina lampo in centro storico, ce ne parla, ce la racconta Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Venezia, attimi di paura nel negozio Max Mara di Rialto, dove un uomo, un 50enne di nazionalità georgiana, è entrato come fosse un normale cliente, poi senza dare nell'occhio, almeno così credeva, si è avvicinato alla cassa per impossessarsi di un tablet. Una commessa che però era in servizio si è accorta del suo tentativo e a quel punto il 50enne ha cercato di scappare strattonando e tirando i capelli alla donna, facendola poi cadere a terra. In quel momento però stavano passando i carabinieri del nucleo operativo di Venezia che sono riusciti a fermarlo proprio prima che potesse scappare facendo perdere le proprie tracce. Dai successivi accertamenti che sono stati effettuati in caserma, i militari hanno poi verificato come il ladro, oltre che ad avere numerosi precedenti analoghi, fosse regolare sul territorio e anche con un decreto di espulsione pendente a proprio carico. È stato avvisato il magistrato di turno e quindi l'uomo arrestato per tentata rapina e portato nel carcere di Santa Maria Maggiore in attesa del processo per direttissima. Da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Adesso nella Marca di nuovo lo sdegno per due episodi che hanno visto vittime due animali. Un gatto dato alle fiamme che non è sopravvissuto in seguito alle ustioni. Questo è l'orribile episodio di violenza accaduto a Montebelluna. Secondo quanto riferito da Mario Martignon, il proprietario del povero animale, il micio è stato ritrovato agonizzante lungo le vigne della sua proprietà con i segni evidenti della tortura. Qualcuno ha deciso di bagnare il felino con un liquido infiammabile per poi dargli fuoco. Forse una vendetta contro il proprietario, forse il gesto di uno squilibrato. Le indagini dei carabinieri forestali sono in corso. Un altro caso di maltrattamento riguarda un cane, Zeus, affettuoso e pieno di vita, la mascotta amatissima di una famiglia di Onè di Fonte. L'animale è stato ucciso da un centinaio di pallini che gli sono stati sparati con un fucile da caccia. Un gesto ignobile e chi ha sparato deve pagare. Chi ha colpito Zeus l'ha abbandonato gettandolo in un fosso ancora agonizzante senza allertare nessuno. Abbiamo portato subito dal veterinario, ma ovviamente non c'era più niente da fare. Ora è solo bruttissimo il ricordo e il pensiero di quanto ha sofferto. E sì, anche perché è impossibile che sia stato scambiato per qualcos'altro, i spari si vedono che sono stati presi da vicino e lui era abbastanza grande, bianco e grigio, quindi non era confondibile. I colpi sono stati sparati da vicino, impossibile pensare si sia trattato di un gesto accidentale, gesti ignobili che vanno a colpire animali indifesi e che segnano indelebilmente anche i loro proprietari. Questo cacciatore non si rende conto quanto male ha fatto la nostra famiglia. Zeus era uno di noi. Adesso parliamo del governo e delle misure del governo inserite nella manovra, le reazioni delle categorie economiche e produttive della Marca e del Veneto, misure per ora insufficienti secondo industriali e artigiani per rilanciare le imprese. Non sono soddisfatti imprenditori e artigiani veneti dei provvedimenti contenuti nella manovra economica del governo. Assindustria, Veneto Centro e Unioncamere vanno all'unisono. Le misure contenute nella legge di bilancio non sono sufficienti a dare il via a un effettivo rilancio. Avevamo chiesto al nuovo esecutivo giallo-rosso di sorprenderci, dice la presidente degli industriali trevigiani e padovani Maria Cristina Piovesana, ma questo non sta avvenendo. Sono misure che non rappresentano certamente una manovra espansiva, ciò di cui noi avremmo bisogno, e in particolare guardiamo comunque con attenzione e in maniera favorevole alla riduzione del cuneo fiscale per quanto riguarda i lavoratori, anche se troppo poco è stato messo. Da parte nostra riteniamo che sia fondamentale poi anche applicare la decontribuzione per quanto riguarda il contratto di secondo livello che viene fatto, in modo che
che ci sia un beneficio anche per l'impresa. E poi l'altro tema secondo noi molto, molto importante è rappresentato dal rinnovare quelle che è Industry 4.0 e perciò il super e l'iperammortamento. Mario Pozza, presidente di Unioncamere Veneto, è sulla stessa linea. Noi chiediamo che sia una manovra di sostegno all'economia, di rilancio all'economia e non di proclami. Ci auguriamo che ovviamente tutti questi soldi che dicono che dovrebbero entrare dall'evasione fiscale vadano anche a ricercare l'elusione fiscale. Ci sono grandi gruppi che non pagano in Italia le proprie tasse e che quindi fanno quello che vogliono in sostanza, e credo che ovviamente bisogna assolutamente investire in grandi opere per il rilancio del nostro paese, altrimenti non ci sono prospettive di crescita. Intanto ci sono 143 lavoratori che dovrebbero passare alle dipendenze del Ministero dell'Istruzione, parliamo dei lavoratori nel settore della pulizia nelle scuole, ma mancano i decreti, il loro futuro è a rischio, allora martedì scatta lo sciopero. Scioperiamo perché vogliamo il mantenimento delle condizioni economiche e occupazionali in essere. Sono 143 solo in provincia di Treviso gli addetti al servizio di pulizia delle scuole che rischiano di trovarsi senza lavoro e per questo hanno deciso di incrociare le braccia martedì prossimo. Tutto ha origine dalla decisione del Ministero dell'Istruzione di internalizzare il servizio di pulizia di tutte le scuole italiane, revocando quindi i lavori ora eseguiti da cooperative. Ma le procedure per l'assunzione dei lavoratori da parte dello Stato non sono partite. Alcuni addetti poi non risulterebbero nemmeno in possesso dei requisiti richiesti. 23 lavoratori per l'esattezza, solo riferito al dato dell'anzianità di servizio. Un altro dei dati di cui non abbiamo conoscenza è il titolo di studio per tutte le lavoratrici, perché viene richiesto la licenza media e non tutte le lavoratrici ne sono in possesso. Il rischio è che tutti rimangano a casa, quindi tutti i 147 operatori, ma a livello nazionale la platea è ancora più ampia. Ma in queste ore c'è agitazione anche nelle ULSS venete per il ricorso sulle presunte irregolarità nel maxi concorso indetto dalla Regione Veneto per la selezione di oltre 300 operatori sociosanitari. Il ricorso, sul quale si deve esprimere il TAR del Veneto, rischia di bloccare le assunzioni in corso in queste settimane. Alcuni lavoratori sono già stati assunti e si sono licenziati dall'occupazione precedente, altri sono in graduatoria e la pensione anche in questo settore è forte. E adesso la crisi ACC One Bao di Meli in attesa della riunione del tavolo ministeriale previsto per il 24 ottobre a Roma. Venerdì prossimo, 18 ottobre, i rappresentanti di FIM, FIOM e WILM di Belluno incontreranno il prefetto Esposito. L'incontro sarà caratterizzato da un presidio dei lavoratori davanti alla prefettura che avrà luogo dalle 10 fino alle 13. La manifestazione sarà preceduta martedì 15 dalle assemblee in azienda. Pochi istanti di pubblicità, torniamo subito. Sito. Rieccoci in studio in diretta alla prima edizione del nostro telegiornale e torniamo a Treviso per parlare del progetto di rilancio dello sport, ma non solo, evidentemente anche di riqualificazione dell'area. È il progetto portato da una leggenda del tennis, Adriano Panatta, a Treviso. L'investimento dobbiamo ancora quantificare esattamente quanto sia, credo comunque che si aggirerà almeno sui 2,5. 2,5 milioni di euro per far rinascere lo storico Tennis Club Zambon. E questo è il nuovo dato concreto del progetto ideato da chi rappresenta la storia del tennis italiano e mondiale, raccontato così ai cronisti riuniti a Casugana. Verrà fatta clubhouse importante, una nuova piscina, i campi probabilmente verranno un pochino meno. Un'area che sarà completamente rivoluzionata dunque, demolendo gran parte della struttura presente. Molta attenzione all'ecosostenibilità ma soprattutto alla famiglia, in particolare ai bambini. Voglio creare una grande scuola di tennis, la scuola di tennis ci tengo molto che sia soprattutto prima mi hanno fatto una domanda che si divertono. Un progetto ambizioso che poggia anche su un importante socio internazionale, il numero 1 mondiale di generali. Philippe Donnet è una parte che è mio carissimo amico, per cui ne parlo sempre con grande affetto. Lui è uno dei top. Non c'è niente, perché quando gli ho parlato di questa mia idea lui mi ha detto ci sono anch'io.
E alla presentazione non poteva mancare chi quel tennis club l'ha costruito con le proprie mani. Sono veramente felice perché una cosa meglio di così il comune non poteva aspettarsela. Soddisfazione da parte del sindaco per un'area che rinasce. Si può parlare di un nuovo rinascimento per la città? Ma credo proprio di sì. Poi vedere in continua crescita i dati dei residenti credo che sia una soddisfazione enorme, perché significa che qui si vive veramente bene. Un anno di lavori quelli preventivati per essere pronti con la riapertura delle scuole nell'autunno del 2020. Una bella sfida, non c'è che dire, che Panatta ha accettato per amore. Ho deciso di fare qui questa cosa a Treviso perché mi lega molto a questa città, insomma, a parte che mi ha accolto in maniera straordinaria, ho trovato anche l'affetto, una stabilità. Certo un bell'impegno per il grande campione ancora oggi conteso in tutta Italia e che lo costringerà a fermarsi definitivamente a Treviso. Forse per questo alla domanda finale ammette. L'ultima domanda è: ma chi gliel'ha fatto fare? Non lo so, questa è la più bella domanda che me l'avete fatto. Un altro progetto completamente diverso è quello dell'architetto armatore Lorenzo Parretti, che ha partecipato a un bando della Regione Veneto per il turismo sostenibile in Laguna di Venezia. È ormeggiato in riva a Corinto, al Lido di Venezia, e porta un nome che già di per sé è molto importante e ricco di storia, quello del capitano Marcantonio Bragadin, generale nato a Venezia nel 1500. Si tratta di un vaporetto foraneo, costruito a Venezia nel 1916, nel pieno della Prima Guerra Mondiale, e utilizzato in linea dalle aziende di trasporti per collegare le fondamenta nuove a Murano e Burano. Ora l'architetto armatore Lorenzo Parretti lo sta trasformando in una sorta di viaggio nell'immaginario, visto che il vaporetto, salvato dalla rottamazione, non ha più il motore. Il Capitan Bragadin è un vaporetto foraneo restaurato in uno studio di architettura. E il progetto che sto curando a Venezia, nella laguna di Venezia, è quello di trasformarlo in uno spazio, in una sala polivalente, uno spazio di creazione per eventi di tutti i generi legati alla laguna di Venezia. Il progetto culturale ha partecipato ad un bando della Regione Veneto con i fondi europei. Allora, l'idea del progetto è nato qualche anno fa in Francia, dove ho abitato, ho studiato e ho avuto modo di apprezzare le ristrutturazioni di battelli, le péniches famose. Un'avventura che parte anche a Venezia. Quello che mi auguro è appunto che il battello, appunto, il Capitan Bragadin, diventi un luogo di immaginario, un luogo di ricerca, di creazione. E torniamo a Treviso, il ritorno del grande tenore trevigiano Fabio Sartori, che ha incantato il teatro comunale nel giorno della riapertura della stagione. Il concetto di inaugurazione della stagione del Teatro Comunale di Treviso dal punto di vista del sindaco. Abbiamo scelto le sue immagini per raccontare questo evento, ma soprattutto il ritorno di una grande voce trevigiana che tutto il mondo ci invidia. Cosa vuol dire cantare dentro questo teatro? Non è solo cantare, è cantare oltre questo teatro, cantare a Treviso. Io da cittadino, da trevigiano puro, è un'emozione enorme, è come il 7 dicembre, alla Scala. Del resto il Del Monaco è la Scala di Treviso e come tale Sartori l'ha onorato con arie come questa. O dolci baci, languide carezze che hanno toccato il cuore dei trevigiani con questa voce possente e nello stesso tempo ariosa. Un vero e proprio evento d'emozione che da Treviso a Fabio Sartori porta in tutto il mondo.
amante del bel canto, entusiasta del cartellone organizzato per il Del Monaco. Ho visto una programmazione bellissima che è da anni che non vedevo e questo sono molto contento. Io ho detto prima, girando il mondo, parlo con dei colleghi molto importanti come Ferruccio Furanetti, Roberto Scandiuzzi, che insomma sono cantanti di storia molto lunga, e mi dicevano: Fabio, il teatro di Treviso era come un Reggio di Parma, come teatri importantissimi, e adesso sta nascendo di nuovo, e questo io sono felice, perché per Treviso per me è un orgoglio veramente grande. Sarà forse per questo che al suo teatro Fabio Sartori ha dedicato l'area più famosa della Turandot e a Treviso il suo titolo, Nessun dorma, emozionando anche il sindaco, che in sottofondo cantava con lui. La prima edizione del nostro telegiornale si chiude con questi applausi, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Benvenuti al Meteo. L'alta pressione rimane padrona abbracciando il nostro territorio a garanzia di una giornata stabile e con clima mite. Vediamo il dettaglio di sabato 12 ottobre. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento ovunque, il cielo infatti si presenterà con poche nubi a carattere sparso, solo con qualche foschia o nebbia mattutina, vedete, sulle pianure, ma in rapido dissolvimento. Non sono poi attese piogge degne di nota. Temperature stazionarie minime tra 7 e 14 gradi, valori massimi compresi invece tra 20 e 23 gradi. Bel tempo anche sul Friuli Venezia e Giulia, con tanto sole dappertutto, tuttavia con innocui addensamenti, specie sui rilievi. Temperature invariate, minime tra 8 e 16 gradi, massime sui 21 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato su tutti i settori, il cielo vedete sarà sereno o velato ovunque. Temperature minime sui 9 gradi, massime sui 23-24 gradi circa. Dal Meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.